La mia nuova storia comincia qui Dove le mie passioni diventeranno ambiziosi traguardi E le mie giornate, esperienze e seta confini Qui scoprirò le tante forme dell'arte e della scienza Mi preparerò per le nuove sfide che mi attendono E ogni successo avrà il sapore della festa Unical, la mia nuova storia comincia qui